Ciao, io sono Viola E io sono il papà di Viola Papà, perché hai preso l'elettrica? Ma perché pensavo che il live di oggi potevamo farlo un po' più rock, che ne dici? Sì, dai! Facciamolo, baby! Però, che canzone facciamo oggi? Beh, che canzone potremmo fare? Mi è venuta un'idea Anche me Diciamola insieme, magari è la stessa Magari Chiccolino! Dove sta... Warpiz? Vuoi fare Warpiz? Accidenti, adoro quel pezzo Però facciamo anche... E se le facessimo tutte e due? Dai, facciamole tutte e due, allora senti questa, eh Chiccolino, dove stai? Sottoterra! Non lo sai E lì sotto non fai nulla Doro dentro alla mia culla E se tanto dormirai Che gorgolino che farai Che gorgolino che farai Una sfiga metterò Tanti clip che ti darò Oh lord, yeah Ci vediamo il prossimo lunedì, baby Rock and roll Ciao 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 Perché hai detto ciao ciao? Perché abbiamo finito Ciao, io sono Viola E io sono il papà di Viola Perché hai preso l'elettrica? Ma perché il live del... Dall... Facciamolo Oh baby Che hai detto baby? Oh Perché mi hai dato un bacio? Perché mi hai dato due baci? Perché mi piace Perché fa tanto rock and roll Mua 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 Perché mi hai dato tutti questi baci? Mua Perché volevo darti... Mua I baci Oh che bello Certo che sono un papà fortunato eh Mua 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 Idea Dai, dilla prima tu No, prima tu No, prima tu Prima tu Prima... Facciamolo Baby Che hai detto baby? Perché mi piace da morire dire baby Perché fa molto rock and roll, ecco Rata rata Vero Che canzone potremmo fare? Ah già, devo pensare, è giusto Penso Sì Tata tata Ciao ciao Perché hai detto ciao ciao? Perché abbiamo finito Giusto, era una domanda trabocchetto